pronti luci camera azione hello kitty è nata il primo novembre e il suo nome è kitty white vive a londra inghilterra con i suoi genitori george e mary e la sua gemella mimi ehi dove sono tutti perché sono al buio hello kitty sai che giorno è oggi sorpresa tanti auguri a kitty e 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 ti auguro un felice compleanno hello kitty che bello amo passare il compleanno con famiglia e amici hehehehe e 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